Per Natale, Pandoro o Panettone? Panettone Panettone Per Natale, Pandoro o Panettone? Panettone Pandoro Pandoro Panettone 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 Brava Ma guarda come sono mangione io Tutte e due Tutte e due Panettone Pandoro Io Pandoro Pandoro o Panettone? No, il panettone. Panettone. Pandoro. Pandoro o panettone? Pandoro. Panettone. Pandoro. Pandoro o panettone? Panettone. Colomba. Pandoro. Nessun dei due. Pandoro. Pandoro. Pandoro, grazie. Pandoro. Pandoro tutta la vita. Panettone. Pandoro o panettone? Panettone. Pandoro o panettone? Tutte e due.